Musica Ciao a tutti ragazzi sono Coridan, ancora una volta ben ritrovati sul mio canale Nell'episodio di oggi di Altis Life vedrete un'azione delle forze di polizia all'aeroporto di Altis Life Quindi in questa zona, vediamo un po' Se riesco a centrarmi, sono ad Atira Un'azione all'aeroporto in questa zona qua giù Abbiamo trovato delle persone armate a bordo di un elicottero che sono scese Vedrete tutta quanta l'azione e poi come è andata a finire Spero che il gameplay vi piaccia e al solito fatela prendere bene Ma non è questo, è proprio con tutti gli elicotteri La visuale da dentro è suggestiva, mamma mia come siete brutti di buono Ma perché sono da solo davanti? Che trickstezza Siamo tre senegalesi e un cinesi, ma dove siamo? Sono asiatico Sono asiatico Un cingalese Pensone che sorfende, perché se lo chiami cinesi si sorfende No, cingalese Sono coreano Perciò ancora Oh ragazzi, armi letali si ammazzano tutti un colpo in testa Cioè non i civili intendo Certo, sparate per uccidere ovviamente Sì sì, quelli con le armi si ammazzano Tanto si vede E' troppa luce qui davanti, vedo un cazzo Mi tocca spengere visura notturna Fermi, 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 fermi a guardrail Fermi, fermatevi Ma c'è una strada Stanno dentro, eh? Stanno dentro, porca puttana No, no, che stanno dentro Stanno là davanti, sono tutte e tre armate Eh, li vedo, li vedo No, quattro Sono in quattro, sì Ah, ci vediamo il culo No, digli, digli chi sono loro Digli di toglierci l'arma, digli Ma ingaggiamo e mettiamoli giù Gli ha fatti atterrare, gli ha fatti? L'ha fatti atterrare, l'ha sganciati, sì sì Go, go Dobbiamo andare allora, ragazzi Dite, dite gli assuperitì di toglierci l'arma, digli Di toglierci tutti gli armi Cate, aspetta un po' ora Dai, dai, azione di fuego Ah, puttana, sono andati sulla destra, li ho visti, eh Quanti erano? Quattro Ma io non li vedo Non li vedo più manco io E' andati nella torre? Ragazzi, e' andati nella torre senza Nascondetemi Eh, son cazzi, eh C'è, nella torre quello che sa faccio è morto Sono andati a camperà nella torre Ci scommetto le palle, Dio Bono, guarda Non fate movimento, porca, trovate Gli hai scritto? Digli a sti cazzo di civili di venire Dagli le coordinate civili Dio, ma c'è sempre le riottele di gira Dentro al cespuglio, dentro al cespuglio Mi fate vedere O dentro al cespuglio o state bassi sdragati Andatemi intorno, perché può darsi che ci hanno fatto anche il giro Eh, infatti, sto guardando Sta atterrando l'eliottero, anzi no Dove stanno i civili? Ok, io ho detto che devi venire alle nostre coordinate senza armi Raga, ma non è che questa è una trappola Eh, anche io l'ho pensato, sai Eh, spostiamoci Spostiamoci a me Poi fate voi Eh, qui c'è in cura una sartella, perché non li vedo più, nemmeno uno Ci abbiamo dato nelle otto Io vedo un camion di sincare a mille Se no io sparo Ma lascia lo stare Ok, li sto vedendo i civili, ci hanno dietro sempre l'orca, li sto vedendo E allora Sono sul camion di civili Ie, vieni verso la torre Quelli armati, porca puttana, ando cazzo, sono sonfilati Entra la torre, camperati Crividi, vieni verso la torre Sta atterrando l'orca A terra, a terra l'orca, ragazzi È quella di prima, raga Cazzo Apriamo il fuoco, se scende qualcuno armato Appena a terra, guarda un po' chi è Raga, ricordatevi, quelli di prima Io sparo, eh, se scende qualcuno armato, ve lo dio, subito Nocivo, vieni con me, andiamo nella torre Sì, sì Arriva una seconda orca Aspetta, aspetta a muoverti Oh, mi son mosso Aspetta, eh Ok, zitti Pronto? No, non sono armati, quella dell'orca sono in due senza armi Raga, noi entriamo nella torre, io nocivo, eh Ok, uno è armato, gli sparo Spara, spara, sei armato Torre, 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 nocivo, veloce Nella torre, sono tutti armati Vai, vai, vai Andiamo a far un po' di fuoco di copertura dalla torre, noi, eh Vai, sto salendo anch'io Orca puttana Stanno scappando, eh L'orca sta atterrando quell'altra orca Aspettate che quell'altra orca potrebbe essere anche un civile, eh Vedi qualcosa, è nocivo Raiden, a destra l'ha accelerato un'altra orca Sta partendo Sento dei colpi, siete voi, ragazzi Sì Quando cazzo sono andati quei quattro? Uno l'ho ucciso Ma si buono vetri o no? Uno è morto Mi stanno sparando addosso L'ho ucciso, l'ho ucciso, l'ho ucciso, l'ho ucciso Sono andati quelli armati all'orca Oh, arrivava qualcuno, verso l'orca C'è un altro, ragazzi Dove, dove? Dove? Davanti al busto dell'orca sotto il loggiato dell'edificio Sì, ce n'è uno, sì Lì sulla sinistra È dentro, dentro l'edificio, dentro Non so se è armato, però, eh Quale edificio? Non lo vedo, non lo vedo C'è uno armato, zitti, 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 zitti C'è uno armato, lo vedo Li vedete le finestrine qui sulla sinistra? Che si lo vedo Li vedo le gambe, li vedo Aspetta, che voglio ritornare, Peppe A quelli là, di venirci incontro No, attenzione che non sono tutti armati, eh, raga Ma si rompono il nostro, vedo? No, non si rompono Ok, quelli rimangono in più Allora, quindi loro stanno Stanno nella pista a fare avanti e indietro, raga Noci, l'hai visti dove sono, vero? Eh, sì No, io sì, vediamo venire verso la torre Ma, ok, fa lì bene, però, di non venire senza armi Se c'hanno l'armi, si arrestano Ehi, io, io gli avrei detto prima Ma dopo non si vede un cazzo, con questo visore non si vede nulla Oh, si vede, ma si che è troppo illuminato Avete ricaricato voi, raga? E digli che è un poliziotto, Peppe Diggi che sia un poliziotto Verso la torre Non è che è una trappola, raga, guardate No, perché lui pensa che te sei un cazzo di coso Ombra di merda Ma non è che ha sbagliato a scrivere questo? Ha sbagliato, ma non è che sta parlando con noi Questo ci sta a fregare, ammazza anche lui, eh? C'è uno che corre fuori dall'edificio, ragazzi Con un visore senza armi Sì, lo vedo anch'io Le tiro o no? Che nome hanno, Civo? Tazzalo, tazzalo Ok, vedo uno fuori dall'edificio col visore Attento, si arriva incontro Lo tazzalo, lo tazzalo, lo tazzalo Aspetta che fermo che lo sparo io Gli sparo io Ma questo perché lo stiamo chiapando? Ombra Perché mi pare che è guidato Ombra, no, no Ombra è una sega Un... Droga, eh? Ok, dentro l'edificio Dove c'è la TM ce n'è un altro Ombra va arrestato Fermo, fermo Dentro l'edificio ce n'è un altro Ombra è droga, eh? Fermo, fermo Fermo, Giulio Fermo Abbassa l'arma prima che te sparo in faccia Raga, mi devi fare i restri in ombra Che faccio? Abbassa l'arma Va arrestato Per forti Via, via, via Andiamo anche noi Sinistra, Cori Zitti Ce n'è un altro dove c'è l'edificio Ce n'è uno Ce n'è un altro Non capisco se è armato ste luci del cazzo Dove, dove? Quale edificio? Dietro, dietro l'edificio dove c'è la TM Quello lì Chi è dentro la TM? Se corri così andando avanti Come stai andando ora? Dietro di te Dietro, guarda la bussola Si trova a est A est Dal punto giusto della bussola Dietro l'edificio a est Gradi 70 praticamente Lì, bravo Lì davanti a te Qui a destra c'era il nemico Accanto all'urca dici te? No, io sto dicendo a quello che è uscito ora dall'edificio Non so chi cazzo è Non lo so Lì ce n'era uno Ce n'era Ce n'è uno là Non so se era armato Questo qui sta parlando napoletano Ombra va arrestato raga One counter drug trafficking E fermo qui Ma ha portato via quando andiamo via raga E ora è qui ragazzi Lascialo parlo a quanto cazzo gli vuole Comunque questi qui che ci hanno chiamato sono scappati eh Ce n'è un altro dentro l'edificio ce n'è un altro Vabbè il governatore raga Eh li sto arresto tutti Non me ne frega niente Comunque controllate i detti raga Ma senza motivo ammanettano boh Questa si è ammazzata per fare loro come funziona Te ne sei accorto che c'è una taglia sopra la tua testa per smertere di droga Con l'elicottero mi sa Calciatore di gatti Cazzo di gente avete preso qui dentro Peppe scrivi che dovremmo aver risolto la situazione Siamo in azione Cortesemente aspetta un attimino qui C'è una taglia sulla sua testa Aspetta un attimo che non ti sento Aspetta no fammi alzare la voce Perché io non ho fatto davvero niente Ombra te sei sulla wanted Hai smerciato droga Si l'ho fatto prima Un drag di E devo ripeterlo Sillaba per sillaba Hai spacciato droga Sei sulla nostra wanted list Ti dobbiamo Arrestare Capito? L'hai scritto Peppe? Si è scritto dove mi avevi risolto Ok guarda per me l'ha posto Hai visto? Ha capito Non risponde più Eh che cazzo La Usabella mi ha detto ma come? Ma lo sai se spacci o no? O dormivi? Non lo so Ma che ti guida ancora il joystick? Non ho capito Non ho capito Eh è andata a liberare il governatore Sennò qui Io ho chiuso il video Portiamo via sto ombra E leviamoci dai coglioni Aspetta gli spiego agli altri La situazione Aspetta allora No no te devi portare via pure Giulio Ragazzi Giulio è nella voce del list Giulio? Riccardo no Allora restate Ok Riccardo tu sei pulito Ti posso anche liberare Tu sei Riccardo Ce la facciamo? Ce la facciamo Cerco le chiavi Senti la Guarda ombra Non hanno fatto nulla Capito? Dov'è il veicolo? Porca donna raga Proprio lì davanti Sei libero Sì sì Sono io Ciao Raga Non me lo fa a fare Dov'è il veicolo? Dov'è il veicolo? Dov'è il veicolo? E via Ma dov'è? Eh Mo non ci siamo segnati il punto No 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 Ho messo chop Coridan sulla mappa Ok a posto Madonna che azione ragazzi eh Bella bella Mi è piassuta Lo vedi soltanto te Coridan nel punto Io non lo vedo Eh mettite da le brusche Guidaci Guidaci buono Ma chi sei Cori? Madonna con tutte ste luci non ci si capisce Sto uscendo ora dall'edificio Ah ecco lì Dall'altra parte raga Dall'altra parte Finisce qui il nostro gameplay Spero che vi sia piaciuto Al solito fatemelo sapere nei commenti Prosegue la nostra serie di Artist Life Gioco che lo sapete ci sta divertendo da morire Se volete giocare con noi sul nostro stesso server Artist Life Italia Link in descrizione ragazzi Trovate il link del sito con tutte le informazioni Il forum L'indirizzo e pippe connette Se il regolamento, il roleplay e tutto Vi aspettiamo Al solito fatevelo prendere bene Viva il metal Ciao Alla prossima Nimeee Ciao Grazie a tutti.